Come va, Llewyn Davis? Oh, salve! Ho sentito la tua musica e anche molte belle cose sul tuo conto da Jim e Gin e dagli altri. Non hai sentito una sola cosa carina sul mio conto da Gin? Sei incinta. Sei, tu non vuoi andare da nessuna parte, perciò le solite cazzate continueranno a capitarti perché tu vuoi così. Il motivo è questo? Sì, e anche perché tu sei uno stronzo! Cosa hai detto che suoni? Canzoni folk. Canzoni folk. Solista? No, avevo un partner. Si è buttato giù dal George Washington Bridge. Il George Washington Bridge. Uno va a gettarsi giù dal Brooklyn Bridge, tradizionalmente. Il George Washington Bridge. Chi lo fa? Dovevo farti mettere un doppio profilattico. Dovresti mettere profilattico su profilattico e poi abbolgertelo in un nastro isolante. I still might strike it lucky, on a highway going west. Though I'm traveling on a five feet and trim. So it's fairly well, my old true love. I'll meet another day, another time. Cantante folk con un gatto. Non è il mio gatto, solo che non so cosa farne. Davvero? Allora ti sei portato a doppio uccello. But my darling, who's bound to stay behind.